il giardino delle tartarughe. Un re dei tempi antichi aveva, intorno al suo palazzo, un immenso giardino, in cui viveva e prosperava una popolazione di grosse tartarughe. Un giorno, nel giardino delle tartarughe scese una allodola. Le tartarughe la trovarono così graziosa che cominciarono a coprirla di complimenti. L'allodola, confusa, per ringraziarle cantò la canzone più dolce e brillante del suo repertorio. Le lente tartarughe andarono in visibilio. Gli applausi si sprecarono. Chiediamole di fermarsi a vivere con noi, propose una tartaruga. Al tramonto, quando l'uccello calò giù impicchiata, una furba tartaruga gli disse: cara la mia allodola, per tutte noi sei come una figlia, lo sai. Che ne diresti di non lasciarci rinunciare a volare? Poi volare è così faticoso. Tutti gli animali, tranne voi, non desiderano altro che riposare e avere la pancia piena. Un giorno nel giardino del re capitò una donna affamata. Quando vide una grossa allodola che saltellava tra le tartarughe, non credette ai suoi occhi e si preparò ad azzannarla. Le tartarughe, terrorizzate, si nascosero ciascuna nel proprio guscio. Aiutatemi! Gridò l'allodola. Cara figlia, la donnola è più veloce di noi e ha denti aguzzi. Non possiamo aiutarti, risposero quelle, in coro. Mi sta bene, disse allora l'allodola. Per vanagloria mi sono fatta tartaruga e ho rinunciato alla mia unica salvezza, le ali.